Su Instagram la showgirl ha raccontato ai suoi fan che con il marito sono soliti prendersi delle pause a distanza, rivelando che sarebbe proprio questo il segreto della tenuta del loro matrimonio. Forse è il nostro ingrediente speciale da sempre, così si evita il rapporto fusionale. Elena Santarelli e l'ex calciatore Bernardo Corradi sono sposati dal 2014 e sono genitori di Giacomo e Greta. Insieme hanno superato non pochi ostacoli, come quello della malattia del primogenito che è guarito dal tumore cerebrale contro il quale stava lottando fino al 2019. Elena Santarelli e Bernardo Corradi hanno trovato la giusta formula per affrontare la sfida del matrimonio e vivere il rapporto di coppia nel modo più sano possibile. Su Instagram la showgirl ha raccontato ai suoi fan che con il marito sono soliti prendersi delle pause a distanza, in questo caso di qualche settimana, rivelando che sarebbe proprio questo il segreto della tenuta del loro matrimonio e riscontrando il consenso delle sue ammiratrici: noi ricarichiamo le batterie quando siamo distanti un po' di giorni, in questo caso 18, scrive a corredo di un post con una foto di coppia che li ritrae felici stretti in un abbraccio. Forse è il nostro ingrediente speciale da sempre, così si evita il rapporto fusionale, che in molte coppie annulla una sana individualità. Lascio il parere agli esperti. Nessuna crisi, anzi. Il matrimonio tra Elena Santarelli e l'ex calciatore dura dal 2014, quando hanno celebrato le loro nozze da favola. La coppia è più unita che mai, forte della complicità che non è mai venuta meno e del rispetto per i propri spazi. Condividono la gioia di due figli Giacomo e Greta e insieme hanno superato non pochi ostacoli, come quello della malattia del primogenito che per fortuna è guarito dal tumore cerebrale contro il quale stava lottando fino al 2019. Nell'estate di quell'anno, Elena Santarelli aveva dedicato al marito una dedica d'amore su Instagram, ringraziandolo della complicità che li ha resi una grande squadra, ma che ne sanno gli altri di noi due? Senza te come avrei fatto? Hanno ragione quando ci dicono che ci somigliamo. Coltivate l'amore se potete.